partiti e in vantaggio Capitans Budella davanti ad Attainess G, Boxana d'Arcadia Oberville, Ciquinquira Djibouti, Ollidor e Dream of Night e in vantaggio Capitans Budella davanti ad Attainess G, Bo Dream of Night, Oberville, Djibouti all'inizio della curva passa a Attainess davanti a Capitans Budella Djibouti, Oberville, Ciquinquira, Djibouti, Oxana d'Arcadia, Ollidor e Dream of Night poco prima dell'ingresso di tour è sempre in vantaggio Attainess davanti a Capitans Budella Djibouti ed Oberville, i cavalli entrano in dirittura lungo la corda isolata è Dream of Night all'esterno Attainess con più all'esterno Djibouti Oberville, Djibouti all'osteccato opposto Capitans Budella all'interno di Attainess in leggero vantaggio Oberville all'osteccato opposto davanti a Djibouti passa Djibouti davanti ad Oberville, Attainess e Capitans Budella grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti